Amore e liquido Un bel percorso, è un film indipendente Tirato completamente a Bologna Co-prodotto dalla troupe Nonostante abbia vinto diversi premi internazionali Miglior opera prima al Festival del Monde Del Montréal Poi ha vinto al Riff di Roma Come miglior lungometraggio italiano Poi in cui presente L'attore protagonista ha vinto anche Come miglior attore protagonista Allo Salento International Film Festival Allo Salento International Film Festival